Le altre ragioni sono nel fatto che, ad esempio, se le mafie condizionano, a mio avviso in maniera pesante, cercherò di dimostrarvelo, in maniera pesante anche la vita quotidiana delle persone, dell'economia, dell'informazione, della politica, e beh, questo, se anche le mafie non sono presenti con la corpore colombana, peraltro non sono mai più presenti da nessuna parte con quella forma lì, ma se anche non sono presenti ci condizionano e quindi devo in qualche modo occuparmene o preoccuparmene, no? E ci sarebbero altre ragioni che nel corso delle cose che dirò spero poi possano emergere ed essere anche considerate da voi. E l'altro pregiudizio invece appunto è che i soggetti deputati al contrasto e alla lotta delle organizzazioni criminali siano soltanto la magistratura e le forze dell'ordine. Io potrei raccontarvelo, come dire, o esporvi questa cosa che sto per dire del contributo appunto della società civile con mille cose. Mi sembra molto più semplice contagiarvi con delle esperienze concrete. Vedete, nell'introduzione tu dicevi professore, io non lo sono, cioè scusate, non è un atto di umiltà, davvero. Ho solo la sola laurea in scienze confuse e mi basta. La mia università è stata una permanenza di qualche tempo in un carcere, e che è un carcere di massima sicurezza, quindi da dove sono passati molti dei cosiddetti esponenti di spicco della criminalità organizzata, e l'incontro diretto con queste persone, che mi ha fatto conoscere in qualche modo anche il loro codice di pensiero, di ragionamento, di interpretazione della realtà, no? E quindi da cui scaturivano poi i comportamenti, per me è stata davvero la lezione più grossa. Scusatemi, mi sono dimenticato, io in carcere ci sono stato in quanto cappellano, no? Ho visto qualcuno che chissà che cosa ha combinato, no? Ero il cappellano della sezione di massima sicurezza del carcere di Trani, in Puglia appunto, e lì un giorno ad esempio è arrivato un signore che veniva indicato come il boss dei quartieri spagnoli di Napoli. Veniva trasferito lì perché avevano scoperto che stava organizzando nel carcere di Ascoli Piceno l'evasione con il suo compagno di cella che era Ali Akça. Quindi potete immaginare, no? Per i più giovani che si fossero sintonizzati con la storia in quest'ultimo tempo, Ali Akça era stato l'attentatore di Giovanni Paolo II. Come? Il boss non dico il nome, non mi sembra. No. Però questo era il boss dei quartieri spagnoli. E parlando con lui, no? Lui negava l'affiliazione, ma parlando un po' così, io gli chiedo quando fosse stato affiliato, quando fosse avvenuta la sua affiliazione, e lui mi risponde e dice: guarda, se proprio devo esserti sincero, io penso di essere entrato a far parte dell'organizzazione quando avevo 8 anni. E dico: precoce, come 8 anni? E lui mi dice: certo, perché guarda, io avevo 8 anni e al mattino normalmente giocavo a pallone in piazzetta Monte Calvario, che è una piazza appunto dei quartieri spagnoli, e giocavo a pallone di lì. Dico: scusami, al mattino è a scuola? E dice: no, a scuola non ci andavi. E lui mi dice: ma non è che proprio non ci andassi, dice, a volte ci andavo e altre volte non ci andavo. Dico: sì, ho capito, ma quando tu non ci andavi la tua insegnante, il tuo insegnante, insomma, era preoccupato del fatto che tu non ci andassi. Dice: come al solito non hai capito niente, mi diceva, confidenza, dice, perché la mia maestra era preoccupata, ma quando io ci andavo a scuola, non quando non ci andavo, no? E già questo, scusatemi, se al di là dell'ilarità che suscita anche in me, cominciamo a considerarlo, diventa un punto importante. Però Mario, così è il nome, Mario giocava a pallone al mattino in piazzetta Monte Calvario nei quartieri spagnoli di Napoli. E una mattina arrivano alcuni con un furgone, devono scaricare delle sigarette di contrabbando, sto parlando di una storia evidentemente del secolo scorso, e devono scaricare questo
questo furgone di sigarette e chiedono a sto ragazzino, dice, se vedi arrivare, tu continui a giocare a pallone, ma se vedi arrivare qualcuno, avvisaci. E io dico, ho continuato a giocare a pallone, quelli hanno finito la loro operazione di scarico delle sigarette di contrabbando e mi hanno dato 10.000 lire, per quelli giovani che fossero sintonizzati con la storia in questo momento. 10.000 lire erano, insomma, buoni soldi, insomma, negli anni 80, a cui si riferisce la storia. E dice, io che avevo mio padre in carcere, con quei soldi ho fatto festa. Tant'è che il giorno dopo non ho aspettato che loro venissero a trovarmi, ma sono stato io a cercarli e a chiedere, ne che facita bisogno di qualcuno che va a visa? E di lì poi, grazie alla mia capacità, genialità, perché è davvero una persona molto intelligente, eccetera, usata male, ma intelligente, geniale davvero, ha fatto carriera e è diventato il boss. Ora, se uno analizzasse questa storia, si renderebbe conto che non c'è altra presenza che sia stata in grado, in qualche modo, di valorizzare, sia pure nel male, le capacità, la genialità di quel ragazzo, di quel bambino di 8 anni, no? E che mentre lo Stato era assente, poco efficiente o addirittura latitante, chi era presente appunto con tutte le regole era invece quell'antistato che appunto era rappresentato dalla camorra, no? E io ricordo che nel colloquio a un certo punto dicevo, ma sai che anch'io, che arrivo dal sud, anch'io giocavo a pallone e forse ho cominciato a dire che mi facevo prete perché un prete con tanto di sottane, di talare, è venuto a giocare a pallone un giorno insieme con me. Per me era un fatto assolutamente inusitato, colpì molto la mia fantasia di ragazzino, questa cosa. E da allora ho cominciato a dire che mi facevo prete. E lui ha commentato in questa maniera qua. Dice, ma allora, Don Antonio, dice, avete capito che cos'è? Dice, come cambia la vita di una persona, come cambia la vita non cristiana, dice, cambia che arriva prima. A te è arrivata prima un prete e ti è fatta prete, a me è arrivata prima la camorra e mi ha già fatta camorrista. Non fa una pensa arrivare prima, ma scusatemi, se questo è arrivare prima nella vita di questi ragazzi, quelli che definiamo a rischio, ad esempio, e poi cercheremo di capire come chi oggi è a rischio e chi non lo è, di ragazzi a rischio, ma pensate che siano arrivare a prima è un compito della magistratura e delle forze dell'ordine? E se oggi con molta attenzione e con molta serietà contabilizziamo i latitanti che vengono arrestati, chi riuscirà a contabilizzare quanti di quei giovani e di quei ragazzi che sarebbero entrati nelle organizzazioni criminali affiliandosi eccetera, oggi vengono in qualche modo prevenuti, salvati da quei percorsi grazie ad un'attività sociale? E qui scusatemi, apro una parentesi, giustamente ci si vanta oggi, giustamente lo sottolineo, giustamente ci si vanta oggi degli arresti che vengono effettuati, e poi le mafie si vanteranno del fatto che hanno già dimostrato storicamente di sapersi riprodurre con una rapidità che non avete idea, no? Cioè che sanno rimpiazzare anche i boss, che non hanno problema di manodopera, no? E la parentesi è che l'antimafia non si fa soltanto arrestando le persone, che mettere in campo, come dire, politiche sociali efficaci è la migliore forma per fare antimafia. Non so se è chiaro, cioè se noi riusciamo in qualche modo ad agire sui meccanismi di prevenzione nella vita delle persone, guardate, per i tagli che ci sono stati, purtroppo per la crisi, hanno tagliato.